due rimbalzi e belli, uno, due, uno, due e vai uno, due, sì, sì, e vai vieni, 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 vieni prima o dopo? partite da partito prima prenda, teme, te faccio un mè prima ferma, fisco io approcciasi ti callo e addio destra e sinistra uscita tre Kassil took the time we go to segunda No, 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 no. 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 No, no, no.